Si va al lavoro sporcazione Fab time! Ok, non mi resta che aspettare che una gran bambolona entri a farsi la doccia e... Vaffanculo no, non è possibile, sono sfigatissimo! Pedro no, ti prego no! No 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 no! Ti vedo un po' incazzato con me, ho fatto qualcosa di sbagliato! Senza di c***o c***o di p***o, vaffanculo! Grazie a tutti!